Guarda che c'è una delle cose in bocca Hai visto che c'è la carta in bocca? Sì Ginger! Ginger ferma un po' lì Dove hai la carta in bocca? Guarda lì Guarda lì Guarda lì Non gli togli la carta? E' tolta E' tolta Una stacca? Quelli non rimane quando pensi mo Ah quelli sono le varie Chi pensa a lei? No le varie con le Guarda Le graffette eh Ah si le va Io dove vado a vedere Taglia la bocca!